La felicità Ed è passato, ne tornerà mai più, certo mai più Vedendo con eccessivo terrore che insieme con la fanciullizza È finito il mondo e la vita per me E per tutti quelli che pensano e sentono Sicché non vivono fino alla morte Se non quei molti che restano fanciulli tutta la vita È finito il mondo e la vita per me Grazie per la visione!